In una stagnazione economica le cause sono volere di più, dare di meno. Segui la via giusta, non quella più redditizia. L'influenza gravitazionale del pianeta Nibiru è l'incremento del climatico. L'influenza gravitazionale del pianeta Nibiru incrementa cambiamenti climatici. L'influenza gravitazionale del pianeta Nibiru aumenta cambiamenti climatici. Increment of the earthquakes and meteor shower in sea springs. Negli Stati Uniti d'America, California, Italia e aria mediterranea, un incremento dell'attività sismica e di piagge meteoriche in questa primavera 2014. Attitudinal preparation at the cange and elasticity and resistance in the construction. Preparazione attitudinale al cambiamento ed elasticità e resistenza nelle costruzioni. Pianeta Nibiru arrivano le creature extraterrestri, nostri fratelli e amici. I am Gennaro Gelmini from the camp of the flowers. Io sono Gennaro Gelmini dal campo dei fiori. Pianeta Nibiru Welcome to happiness, dear friends. Benvenuti alla felicità, cari amici. Pianeta Nibiru 8 maggio 2014 Pianeta Nibiru 14 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.